e che c'è già nessun amore e la pistola la pistola mi prende a me quando le buote di pomodoro io le metto una dietro l'altra ci faccio lo schiopo e ci sparo così e quelle si aprono la me va troppo di minchiaia è bello la donna e la sovrida e le mie fattute salvo mi sembra di tornare quando eravamo qui i cilindri e andavamo in camera di papà e ci rubavamo i soldi per comprarci le sigarette tu rubavi i soldi a papà vabbè ci rubavamo i soldi a papà ce le salivavamo in soffitta e ci fumavamo i pacchini interi di sigaretto tu fumavi i pacchini interi di sigaretto vabbè salvo ma tu facciamo me il palo ricordati mi facevi fare il palo perché tu eri il fratellone più grande e io il fratellino più piccolo il palo ti parliamo qua? il palo ma sei sicuro? sicurissimo però ancora non hai risposto alla mia domanda quale domanda? la pistola ma in sé che ti sei messato non hai risposto alla mia domanda? non hai risposto alla mia domanda? non hai risposto alla mia domanda?